È stata un'altra meravigliosa giornata azzurra agli europei, una splendida penultima giornata in vista della chiusura. Medaglia d'oro per Gianmarco Tamberi nel salto in alto e per Nadia Battocletti nei 10.000 metri. Medaglia d'argento per Alessandro Sibilio nei 400 ostacoli. L'oro europeo di Gimbo è uno show. Il 2,37 m centrato è una misura che fa sognare in vista dell'Olimpiadi di Parigi, dove Tamberi sarà portabandiera azzurro. Tutto questo davanti al Presidente della Repubblica, che prima applaude entusiasta, poi abbraccia Gimbo avvolto nel tricolore mentre l'Olimpico esplode di gioia. È stata una gara da livello non proibitivo in cui lo stesso Tamberi ha sbagliato sia la misura di 2,26 che quella di 2,29. Tutto questo prima del colpo da fuoriclasse. A oro ormai conquistato con quota 2,31, Gimbo ha alzato l'asticella. Ancora 2,37, nuovo record dei campionati europei. Gimbo ha dimostrato di essere in grado di bissare l'oro conquistato ai giochi di Tokyo 3 anni fa. Tamberi festeggiamenti in stile Valentino Rossi. Gimbo infatti ha festeggiato pazzo di gioia con un siparietto dei suoi, tirando fuori da una scarpa una manciata di molle. Nella serie voglio arrivare in cima al mondo. Strepitosa Nadia Battocletti, l'azzurra conquista l'oro nei 10.000 metri dopo aver trionfato nei 5.000. Nella gara sulla distanza più lunga, la 24enne trentina è sempre rimasta nel gruppetto di testa, poi ha rotto l'indugi e al penultimo giro ha allungato staccando le avversarie e completando il giro conclusivo in fuga, fermando il cronometro a 30.51.32, record assoluto italiano.